a crotone parlavano tutti di matematica ci mancano quattro punti tre punti oggi si parla non più di matematica ma si parla italiano italiano a crotone a in a siamo in a basta matematica adesso adesso siamo tutti rilassati e bel felici e contenti forza crotone non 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 e perdono forza Crotone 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 Muzica Grazie a tutti. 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 Ciao. Ciao.